Il sistema balneare italiano affonda le radici nella tradizione di imprese, quasi sempre a gestione familiare, che hanno investito il loro patrimonio e il loro futuro anche in zone dove tutelare un mare balneabile è una conquista di civiltà per intere regioni. L'economia balneare italiana conta 87.000 imprese, 418.000 occupati e consumi per 24 miliardi di euro. Dopo un lungo percorso di vita, queste famiglie sono ora chiamate a fronteggiare gli effetti della definitiva cessazione del loro diritto di insistenza, strenuamente difesa in ogni sede giudiziaria, ora anche innanzi alla Corte di giustizia, verso la quale essi sono stati sospinti a forza nel tentativo di fronteggiare la marea della direttiva Bolkestein e contro la quale avanzano con trepidazione. Mi sento di affiancarli in questo percorso, consapevole che trovare un bilanciamento tra il loro futuro familiare ed il rispetto dei principi comunitari della libera prestazione dei servizi è talmente doloroso che non può essere affidato solo a loro. I possibili rimedi, come la sdemanionizzazione delle aree ed il riconoscimento dei diritti di opzione e di superficie, appaiono quindi proposte compatibili con un equilibrio comunitario che preservi in ogni caso i loro diritti. Grazie. Благодаря ви, госпожо председател. Уважаеми колеги, възмутен съм от ситуацията, която се случва вече месеци наред по границата между Гърция и България. Няколко години, 2009-2010, тази граница бива блокирана от фермери.